Ci avete mai pensato a lavorare in una miniera con tanta fatica e sudore? La gente morì, un sacco di minatori. È un lavoro così duro che solamente un pazzo oserebbe farlo. Questa storia parla di questi due esploratori. Per la prima volta si sono recati in questa miniera bellissima, così immensa, tanti colori. L'hanno chiamata la Grotta Estrema. Erano in due. Dicevano sempre: non andare mai da soli, state sempre in compagnia. non si sa mai cosa potrebbe succedere, ma alla fine loro ci andò da soli, tra coppiette. Erano alla ricerca di una pietra mineraria così particolare. Stavano cercando dappertutto, in mezzo in questa cuore della cavità, tra tanti stalattiti e cristalli ovunque. Eccolo là, era proprio lei, la pietra così preziosa, così bella, ed era particolare. E lì c'aveva proprio in mezzo questo buco, e dentro era tutto minerale, era veramente così fantastica. Il problema, sapete qual è? È l'uscita. Trovare l'uscita è la cosa più complicata quando si fa un'esplorazione dentro in una grotta o in una miniera. Siamo arrivati. La miniera più estrema di tutte le nostre esplorazioni. Questo nastro così perché è curioso. Io propongo di Senza ruggine queste macchinarie, E poi questa cosa potrebbe essere? Chissà.
Benvenuti nel ritorno della miniera, ragazzi. Minchia, occhio ragazzi che già è vecchio questo posto. Occhio, perché questa è ruggine proprio carrelli dopo carrelli. C'è, che belli che sono. Ecco Ryan, ciao Ryan, vieni con noi, piccolo. Look at that. Guardate, pietre minerali da lavoro. Che miseria. Occhio ragazzi, occhio. Non saltate che questo Non saltate perché qui ho già capito che qui c'è un rischio all'80%. li ha fatti da Samuele. Stai giù. Ho calcolato. È bellissima. Mi sembra che dovevo mettere i piedi dove mette Ryan, che sai, Ryan ha già capito dove si passa. Mamma mia, guardate qui ragazzi come tutto arrugginito e qui c'è un rischio totale. Quanti? Usare l'elmetto, vedete? Infatti, qui c'ho l'elmetto, una crocetta. Scala dove ci può portare. Qui è tutti minerali. Sì. Eh sì, i piatti apparecchiature elettriche. Vediamo un po'. I piatti apparecchiature elettriche. Bello! Ma qui proprio dove attivano i macchinari con l'elettricità. Ecco perché. Eh sì. Questi zinghi sono passati. E questo che cos'è? È un relè. È un relè. Cos'è? Tu l'hai preso? No, mangiamo molte cose. Ah, ok. Aspetta, lo mettiamo qui, lo mettiamo. Perché io queste cose, io mi occupo di cose minerali. Sì, no, ma qui sembrava che Edoardo esce dai gusti. Sì. Lo sappiamo che lui è. E dove un dottore del mondo? Segreto. Porca miseria, che bello. Uno bellissimo. Mio cucciolo, tre, ma non si capiva. Dove lì? È insidato. Sì, infatti. Ragazzi, passare dalla cosa. Era pronto a passare la troppo facile. L'ho portato a decorato. sto fatto tagliando qua. Perché di loro fanno i voi. Qua, cioè, dove scoppia come? Lui è pieno di scalette e cose. Senti Vicky, allora, venuto bene, mi sembra che un palo qua dentro la scagata. Non so quello. Un palo questo? No, un palo quello bianco rettangolare. Sempre una paschina lì.
Aiuto qui, aiuto. Mamma mia. Qui alta tensione. Cioè, guardate che macchinone. Che macchinario. Occhio qui Eli, non si sa mai. Però vedo che qui si può anche. Fattibile? Ryan, stai attento dove passi, tanto tu non so che sei più esperto di tutti noi, sai dove puoi passare. Da dove cazzo ne sei passato per salire tu? Un grande esperto. Ah no, perché l'ho visto giù poco fa. Un grande esperto. Vero Ryan, sei esperto? Ryan? Dai, dai. Dove vuoi passare, Ryan? Bravissimo, poi? Io ho paura per Fidati che lui sa cosa fa. Ha un sacco di soluzioni, però gli esperti sono più i gatti. Andiamo, fatemi passare avanti. Io sono scusa con la fila, ma Scusami, Ryan. non avanzo. Veramente? Così sono più spesso. Minchia. Proviamo. Ma poi questa roba riporta da qualche parte? Non lo so, porta fuori. Allora, proviamo. Ok. Sì, guarda, fai così, è molto meglio. Sì, tanto abbiamo le braccia lunghe e quindi ci arriviamo subito qui. Metti la mano qui. Sì. Dai, filati, Matte. Ciao! C'è gente lì sopra. Ok, vai, sto suonando. Ah, è lei, ecco dove sei. Spicchia, dove sei passata? Ah, da lì dietro. E vado fino in fondo là. Ok, siamo diretti qua. Tieni. Così ce l'hai. E dopo io c'ho quella frontale, anche quella che mi hai tutto, ti ringrazio ancora, che c'ho anche questa, quella potente. Ah, il trattore. Il trattore Toro Dod. Odd. LOL. LOL. Ecco qua. Che bello questo trattore. Cos'è cioccolato questo? Ah no. Ma che se questo cioccolato? Che mi vedo un colpo. Prova a dargli un morso. Minchia. C'è rame. Questo sarebbe pitone o pistallone, come cavolo si chiama sta cosa? Questi qua avevano un sistema di raffreddamento a glicole, c'erano tutte le linee di glicole. Che figata. Io il giorno ero pisciato. No, vero? Beh. Ryan, hai 7, amore. Comunque sono... Guardate, questo è il nostro esploratore di Indiana Jones. No, vero. Ecco. Ok, allora siamo arrivati qui. Adesso gli altri sono già andati là. Vado là. Adesso dovrei recuperarli. Interessante.
Adesso passiamo di qui. Anche qui massima concentrazione, perché ragazzi qui è tutto arrugginito, non ci posso credere. Qui ragazzi c'è un rischio, Uno solo? Solo uno abbiamo visto. minchia. Però è che alla fine ci stavamo per affondare il piede, c'è un buco. No, adesso passo. Mezzo marcio verde, lo vedi? E lì c'è anche una trappola, c'è un trabocchetto. Passare? Vecchio. Lì c'è anche un trabocchetto, ragazzi, c'è anche dell'acqua. Trabocchetto di Willy Lorbo. Ah, fai piano. Attenti. Sono un po' piegati. Che miseria. Ok, saliamo. Scendi ora. Scendi. Ma non puoi. Ma per favore. Giuro, non la voglio più portare in nero. Ok, siamo qui dentro. Ok. Qui che ci sono un macchinario. Che cosa sarà questa cosa? Sì, sa da un po' di puzza, eh. Sì, come un vincere di roba. Cadere verso bene. Praticamente quando è pieno di ghiaia, piano piano scende e si separa. Eccolo! Trovato! La miniera! È lì che dobbiamo andare! No! Fantastica! È proprio là dentro, ragazzi! La miniera è pronto per andare in azione. Andiamo!